Ciao ragazzi, benvenuti su un nuovo video su Toby. L'ho appena conosciuto, vediamo. Che sta facendo? Ma è Toby? Mi è sparito del nulla. Ma che cazzo? Replay? Ma è morto. Un attimo. Quasi si fa così, scompare. Ma cosa? Ok, nel bosco cosa sta cercando? Il suo amico? Perché è andato... Zepp. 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 E poi senti questa strana musica. Non è troppo, cavolo. Non vedo. Non sopra la corsa. Non sopra la corsa. Non sopra le danse. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Oh mio Dio, l'ho preso L'ha ucciso sicuro Meno male, questa faccia non hai di note L'ho preso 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 Nel suo giardino pura Ma è sangue Tocca, è sangue Si è sangue What is it? L'ho preso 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 L'ho preso